Il muratore usa la livella, strumento adatto a stabilire il pari. Dunque, ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza far visita ai defunti al cimitero. Ognuno ha buon rispetto di creanza, rispetto del ricordo e un buon pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno, di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo di marmo a zia Vincenza. Quest'anno mi è toccata un'avventura. Aveva appena finito il triste omaggio. Madonna, se ci penso, ha ancora paura. Ma poi riuscì a trovare un po' di oraggio. Il fatto è questo, statemi a sentire. Era arrivata l'ora di chiusura. Pianin pianino stavo per uscire, guardando un qua e l'acqua qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. Lo stemma e la corona in cima a tutto, sotto una croce fatta i lampadine, mazzi di rose, fiori e lista lutto, candele, candelotti e sei lumini. Proprio attaccata a questo gran signore, c'era una tomba un po' più piccoletta, abbandonata, agnuda e nessun fiore. Soltanto avea una misera crocetta. Su quella croce appena si leggeva Esposito Gennaro, Netturbino. Tanto modesta pena mi faceva. Sì, senza fiori, senza un lumicino. Questa è la vita, fra di me pensavo. Chi ha avuto tanto, chi non ha avuto niente. Di certo il povero non s'aspettava Che ancor nell'altro mondo esse un pezzente. Mentre sognavo in questo mio pensiero, S'era quasi già fatta mezzanotte. Rimasi chiuso dentro il cimitero, Paura lì davanti a candelotti. A un certo punto, che vedo lontano, Due ombre vengono verso parte mia. Pensai, non è normale. Questo è un fatto strano. Son sveglio. Dormo o è fantasia? Altro che fantasia Era il marchese. Cappello, caramella, anche il pastrano. Quell'altro dietro a lui, Un brutto arnese. Un brutto ceffo con una scopa a mano. Sicuramente quello è Don Gennaro. Il morto dietro a quello è lo spazzino. In questo fatto non ci vedo chiaro. Son morti e fuori tomba vanno a giro. Ma erano vicini quasi quasi a un palmo Quando il marchese si fermò di botto. Si volta è serio serio e calmo calmo. Gli dice a Don Gennaro Giovanotto, Da voi vorrei sapervi le carogna Con quale ardire e come avete osato Di farvi seppellir per mia vergogna Accanto a me che sono blasonato. La casta è casta E vada rispettata. Avete perso il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata Ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso La vostra vicinanza puzzolente. Occorre quindi che cerchiate un fosso Tra i vostri pari Tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia. Io non vi avrei mai fatto questo torto. Mia moglie ha fatto questa fesseria. Io che potevo fare? Se ero morto? Se fossi vivo vi farei contento. Prenderei cassettina e le quattrossa. Adesso in questo istante, nel momento Per andar dritto dentro un'altra fossa. E cosa aspetti, turpe mal creato? Che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato Avrei già dato inizio alla violenza. E fammi vedere questa tua violenza. In verità Marchese mai seccato. Sentirti ancora perdo la pazienza. Mi scordo che son morto e ti gonfio bartonato. Ma chi ti credi desse forse un Dio? Lo vuoi capì? Qua dentro siamo uguali. Morto sei tu e morto sono anch'io. Ciascuno, quando è andato, è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti Paragonarti a me che ebbe i Natali Illustri nobilissimi e perfetti Da fare invidia a principi reali? Ma che Natali, Pasque e Epifanie Te lo vuoi mettere in capo in quel cervello Che l'hai malato ancor di fantasie La morte, sai cos'è? È una livella. Un re, un uomo, un siasi personaggio Varcando esto cancello ha messo il punto Ha chiuso la sua vita, il nome e il saggio Di questo non ti sei ancora reso conto Perciò stammi a sentire Non fare il riluttante Sopportami vicino e la tua sorte Ste pagliacciate e i vivi ne fan tante Noi siamo seri Appartenim a mort Sopportami vicino e i vivi ne fan tante Grazie a tutti